Quindi le togliamo oppure no? Peli nella dance floor le butterò. Anche se le mettono solo i sexy boy sexy boy non ci sto. E domani se le rivedo, uh, io vi mando distesi. Ah, con quei peli rappresi. Uh, quei profumi francesi. Ah, le ciabatte di ieri. Se non le togliete me le immagino. Io dovrei, sì dovrei dirvi che. Ho visto lui con le infra di lei, che sembrava lui, ma non avrete mai me. Miei amur, ma che odur, ma che peli, assurdo. Io farò una strage stasera, voi con quelle dita a raggera. Ho visto lui con le infra di lei, che sembrava lui, ma non avrete mai me. Disperato, io vi prego davvero, non voglio più vedere sta scena. Ehi garçon, cambia idea. Stupendo, ma le dita a raggera.